Primavera 2014 Poiché nel mio riposo ignoro, la libertà trangugia il cuore mio, e allevo così anche i ritardi che stima a modo suo il mago dei profumi. Sull'incapace erba sotto di me mi gonfiano le pupille, le azzurre del cielo e i pollini che vagano l'aria. Quale gentile primavera mi esercita di nuovo. Mentre ogni sasso è nascosto dei fiori, ed io curo la mia testa pensando-mi, e le lucciole mi sono amiche da quando le ho liberate da una pentola d'acqua sotto il sole, in un magico giardino. Così continuerò a sorridere per la prossima ora, ed ancora, e ancora. Sai, dico a me stesso, sto dormendo.